Non ci posso credere. È nostro. È proprio tutto nostro. Grazie. Andiamo, l'hai fatta tutta tu la fatica. Ancora non ci posso credere che l'hai fatta tu. L'abbiamo fatto insieme, Rocky. Non ha ancora un nome. Come lo chiamiamo? Poli è un gran bel nome. Sì, Poli è abbastanza bello come nome, ma... E se lo chiamassimo come il padre? Rocky Junior. Sì. Dai, non dici mica sul serio. Ma sì. Adriana, è il ragazzino più bello che ho visto in vita mia. Sei stata proprio brava. Hai un'aria così stanca. Perché non vai a dormire un po'? No, no, sto benissimo. Senti, stavo pensando. Se tu vuoi che io non ci ricombatta con Creed... ...troveremo un altro sistema per tirare avanti, capito? C'è una cosa che voglio che tu faccia per me. Cosa? Vieni qui. Cosa? Vinci. Vinci. Che cosa stiamo aspettando? Muoviamoci. Signori, vince Pernocao alla quindicesima ripresa... ...ed è il nuovo campione del mondo dei pesi massimi... ...Rocchi Balboa! Scusate, scusate. Ancora non ci credo che sia successo. Non ci credo. Voglio dire solo grazie ad Apollo... ...per esserci battuto con me. Voglio ringraziare anche Michi che mi ha allenato. ...Rocchi, sei grande! Sei grande anche tu. Ma più di tutti voglio ringraziare Dio. A parte quando è nato mio figlio... ...è la notte più grande della mia vita. Io voglio dire solo una cosa. A mia moglie che è a casa. Adriana! Ce l'ho fatta! Io ti amo. Io ti amo. Sei forte, Rocchi! Sei forte! Io ti amo. Tu sei forte, Rocchi! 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 Grazie a tutti.